Beh, ti puoi provvedere... Eh, ti ho visto la reazione Fingendomi un amico mio Io invito la foto e mi fa Ma sei coglione, non so che è il tuo cazzo Cioè, vai il cazzo del mio ragazzo Ah beh, pure tu cazzo La potevi prendere da Google O fare come Pepe che mandavi il dito No, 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 vedere solo il B Hai appena visto? Hai appena visto come si carriera una partita E' come si vince all'inizio della mappa Ma non hai fatto niente Sei stato con la palla a sto direi Eh, quello è l'eroe, la palla Che cazzo è foda Il mio lavoro qui è finito Ma non hai fatto niente, Pepe Ah, quante storie Cioè, di questo tipo io Ah, cazzo, io una volta in gita Secondo, superiore Sì, secondo superiore Tipo a Torino, Firenze, non mi ricordo Comunque, ci troviamo a una certa In un McDonald's random Ci sediamo E arrivano E arriva insieme a noi Una scuola di In gita sempre Però spagnoli Ci mettiamo a cerciaccare con questi spagnoli maschi C'erano comezzo? C'erano delle tipe spagnole Ma belle Vediamo dove alloggiano stasera Inizio a parlare spagnolo Alla cazzo di cane Come un colgone Aggiungendo lessi ovunque Sì, esatto Le faccio ridere Le faccio ridere Giusto per prendere confidenze Ok, vabbè, alla fine Facciamoci la foto Facciamoci la foto Facciamoci sta cazzo di foto Ok, però solo se mi dai il numero di telefono Mi dai il numero di telefono La contatto per sapere Dopo un paio di ore La contatto per sapere Qual era l'hotel Dove dovevano stare Fatto sta Che dicono Lo stesso nome dell'hotel Dove alloggiavamo noi Però non era vero Aveva sbagliato a dirmelo Ma dove? In che camera? Tutto l'hotel In che cazzo di camera è stato? In che cazzo di camera è stato? Vabbè Dicevano con la camera Vabbè A mezzanotte ci vediamo Fatto sta Si accorge di aver scritto L'hotel sbagliato E ci dice No abbiamo Avevamo sbagliato l'hotel Mi dispiace Comunque teniamoci in contatto Non si sa mai Vabbè Tutti spriciati stavamo Perché erano tre E io e due miei amici Eravamo tre totale No? Dovamo fare le cose sozze Ehm Vabbè Tutti sconfidati Scendiamo nella hall A farci una sigaretta Vabbè Il cazzo di schiava Riprovo dei corbacci Ah Te la taglio pure Te la taglio e te la faccio Piccola piccola Che c'è che c'è Mi dita A me non è distrazione Quando segui Esatto Ma vedi un angelo Rega Benissimo Eh ma bisogna vedere Senti Vai Vedi Ti fattiglio Eh No no Ti dirò A me piace sempre di più Super Saiyan La preferisla Eh sì Non è lo bastardo Sarà perché mi piacciono di più Le more a prescindere Ti dimenticiamo ci Si Ti α Ti dimentico Che